Realizzato da Totò Treppiedi al 26esimo del primo tempo, il Mussomeli espugna il Bruscolori di Favara e infligge alla Pro Favara la sconfitta per 1-0. Una partita giocata da entrambe le squadre con grande ardore, alla fine l'ha fatta sua la formazione di Alfredo Mattina. La Pro Favara è stata anche sfortunata, soprattutto nel secondo tempo, quando ha colpito una traversa in mischia con Gerlando Condino e alla fine, dopo due interventi miracolosi da parte del portiere ospite Demiere, ha sprecato tutto con Ciccio Fanare che ad 1 metro dalla porta ha calciato alto sopra la traversa. A fine partita abbiamo sentito il tecnico ospite Alfredo Mattina e l'autore del gol Salvatore Treppiedi. Siamo con Alfredo Mattina al termine di Pro Favara Mussomeli, finita 0-1, mister, 3 punti importanti, la sua squadra ha visto il successo di domenica scorsa col Tattilo. Sì, abbiamo avuto anche quest'oggi continuità nel risultato, cosa che forse non accadeva da un po' di tempo. I ragazzi hanno giocato con anima, perché il venire a giocare qua a Favara con qualsiasi squadra mettono in campo è sempre difficile prendere punti, è sempre difficile giocarci, che sembra un ambiente un po' focoso, un po' caldo, per cui penso che la vittoria sia stata meritata nonostante le assenze di queste ligere che abbiamo avuto, però la squadra già è amalgamata bene, soffre, corre e mi dà ampia garanzia anche per un futuro prossimo. Certo, voi potevate segnare anche dei gol in contropiede, però dico, la Pro Favara nel secondo tempo ha pressato sull'acceleratore, Demiere ha fatto due grossi interventi, una traversa, che dice? Non è che le partite si vincono giocando da sole, ci sono anche gli avversari e infatti dico che gli avversari sono di tutto rispetto, hanno dimostrato di essere una buonissima squadra nonostante l'assenza di Priolo e Davide Di Marco, perciò dico dall'assenza eravamo alla pari. La partita è stata a nostro favore, abbiamo segnato un bellissimo gol su una bellissima verticalizzazione centrale tra Treppiedi e Fabio Messina e l'abbiamo condotta fino alla fine. Sì, i gol magari all'inizio del secondo tempo poteva essere qualcuno in più perché abbiamo avuto ampi spazi per poter fare il secondo gol. Siamo con Totò Treppiedi, autore del gol che vasso i 3 punti per il Mussomeli, una gara difficile, si sapeva alla vigilia, però l'avete fatta vostra. Sì, senza dubbio, sapevamo l'importanza della gara, ma soprattutto le difficoltà che potevamo incontrare oggi, però lascia stare il mio gol, non mi interessa niente, l'importante è che abbiamo fatto 3 punti, bottino pieno, che continuiamo col nostro entusiasmo, come ho detto domenica scorsa, ma soprattutto ci proietta domenica prossima, dove andremo a affrontare una grande squadra fuori casa con la speranza di fare bene anche lì. Quindi ripeto, una vittoria che porta entusiasmo e continua. Tu non vuoi parlare del gol, invece il gol è stato molto bello, ben congegnato, diciamo che Fabio Messina ti ha messo proprio in porta. Fabio Messina è giocatore vero, non è che lo stiamo conoscendo adesso, mi ha dato una grande palla, io ho avuto la fortuna di inserirmi, di trovarmi là al momento giusto, la palla per fortuna è entrata e siamo portati via questi 3 punti fondamentali.